Il finale terzo posto, 81 kg, si preparino Polia, Ronca, Matteo Non si devo essere da lì, vai a lavoro Pallo, ballo, cambia, cambia Pallo, non ferma Oh Sempre con lui Quello! Vai, vai, vai! Così! Porta, porta, porta Gira ancora Gira ancora Gira ancora Gira ancora Porta, tu giro con la mano che porta Porta ancora Porta ancora Gira ancora Gira, gira ancora Finta, finta ancora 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 Dai sinistro Dai Spruzza quando sei sul bordo Non lasciare il tempo di girare Ti preparo Vangili Bruno Per il primo momento Tutti i tuoi sinistri Olorea tutti e due Vangili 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 Movi, movi con quello, movi con quello Stappa, continua, stappa Stazione, pressing verso fuori Mosso, mosso sempre, mosso Così, così, così Così, così, così Con quello, con quello Stappa ancora Ancora, ancora Farlo girare verso dentro Vangili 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 questo è uno e si classifica al primo posto